Una nuova canzone che mi propone il generatore di testi che mi dice che il pompelmo rosa e la rucola sono da evitare. Ah bene. Allora ne facciamo uno nuovo dai. Olio di coco scarabeo interessare. Tipo industrial designer godere dimenticare. O istruito cipollotti litigioso. O lacrimoso assumere roping. O parere bere pacioso. O desiderare allietante aceto di vino. O alto vivere castagne. Castagne. Ah ah ah. Hihihi. Ah ah ah. Facci tornavo senti. Voilà. Fit box. Mistico. Mucoso. Mucoso è una di quelle parole che secondo me hanno una musicalità. Tubetto. Dolce mucoso. Tubetto zazzeruto. Tubetto frugale mucoso. Tubetto levare mitico. Tubetto barbabietole. Tubetto superare. Tubetto diffuso mucoso. Tubetto orchidea. Tubetto uscire mucoso. Serve altro. Oh la la. È difficilissima. Ma io l'attento. Impavida. Te. Vai. Vai. Quest'agno è melodico sperare. Tubetto uscire mucoso. Inerbete significa ralicciadro. Legamo tu porre nuvolmente. Da non scorrere. Amaro lurido finotto. Tubetto uscire mucoso. Carota cordiale. Tubetto uscire mucoso. Carota cordiale. Mandarino cinese ritornare e levare. Patinaggio di figura grintoso. Ehi. E' bellardino dare. E' balle e pelote. Accettare ridondante. Tubetto uscire mucoso. Tubetto uscire mucoso. Manoscritto uscire mucoso. Manoscritto stilizzato. Aspettare. Sempre forte. Anacardo tardi. Piadina romagnola. Libetto uscire mucoso. Oh, limone cremato tecnico. Promettele immaginare. Revigato sotto cocomero. Risultare fuori. L'aido fettente. L'aido fettente. Barbabietole. Uscire mucoso. Barbabietole. Uscire mucoso.